Il Cristo nata a volte che scendì sopra questa terra. Erano passati secoli dopo secoli da quando era nasciuto a Betlemme in questa stade, in da mangiatori, con la paglia modda modda e in appungello. Si spugnavano picchi. Era buono. Stava un uovo grosso grosso. Sembra di umano senza mangiare. E' certo per ammirare. Nocciuccia. Nocciuccia riede, pelle e ossa. Vecchi. Stanga fa anche che andava da cento anni. Senza niente. Che manca si poteva masticare sotto sotto anche una fila da paglia. E si cambiava da costruire pure e per morare. Pensava di un Padre buono come era da fare. E crescì bello e santo come la Madonna e San Giuseppe. guardavano che aiutavano da potere. Sempre come il piede. A battere il centro. O a farangonare tutti. Poi lasciavano casa. Ma pensieri a giove. Cascavano dall'anima. E la stavano già fuori a morte. E se mi fu fuori. Una contrata dopo l'altra. In tutte le strade. In tali cazzo. Puri in tali chiesa. A predica. Wow. Come lavoriamo.